E' un manovra di merda! E' un manovra di merda! No! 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 Non va bene! No! E' un manovra di merda! Va avanti! Vai avanti! Vai avanti! Cominci a girare adesso con la destra! Vieni! Gira con la destra! A destra! Gira! Giralo prima! Prima! Cazzo di manovra merda! Va avanti dai! Gira tutto il volante d'ora dall'altra parte! Inzi! Grazie! Tieg! Grazie! Grazie! G'all della scala! Grazie a tutti.